Ciao a tutti ragazzi e benvenuti, siamo di nuovo qui con Super Mario 3D World, il mondo di Bowser, vedete questa bella inquadratura che mostra questa sorta di barco giochi Sì, dobbiamo andare a recuperare tutte le fatine Quello se le riprese per scopi poco onorevoli Comunque allora, entriamo subito al primo livello Ponti Aguzzi Vuoi diventare artaruga? Perché me lo chiedi e non mi fai rispondere? Aspetta, oh non inizi a fare queste cose strane Ecco Eddie, io voglio attaccare e ti prendo in braccio Perché vuoi attaccare che non c'è nessuno? Perché volevo vedere se si rompevano queste sfide No, non si rompono Lo spoilerò già Possiamo rientrare la descatore? Fammi controllare subito qui Ok, siamo arrivati qui Allora, non so, mi sento molto fiducioso Sarà il costume da descatore, vero? Che bello questo effetto pioggia Bello perché scorre anche sullo schermo Per la prima volta che ho visto un effetto simile è stato con i V-Rain Wow, che bello Incredibile Ah, che schifo Incredibile Attenda, quella arte del là ti vuole uccidere Mi sa, eh Le sue intenzioni sono poco nobili Sono in missione Solo io posso andare Prima stella presa Wow Oh, questi ci spurano del fuoco Attenzione Ah, qui serviva l'adescamento Ah Oh, posso adescare Cresci, cresci Hai preferito da morire Però sei cresciuta comunque Quindi In un modo o in un altro Ho ottenuto l'obiettivo Oh Cioè, fammi adescare Qua Ah, non ce la faccio Vai Stiamo a essere in due Allora, le scale Vai Ah Mancava un secondo Oh no La stella Si, la prenderemo Abbiamo tutto il tempo E i modi per prendere Aiuto Dobbiamo stare su quel tappeto di spine Ah, santo tempo Ah, santo tempo Edizione Ah, ma è di là che si andava Questo Questo Dio Eh, dai Andò di là Oh, tappeto C'è, proprio L'ho provato Anch'io Sono super Sì, sì Dopo Dai, muovi di passaggio Eh, dai Dai, no No Occhio, eh Ottimo L'abbiamo strafatta Oh, qui si muore Ah, che lo sapevamo Morti consapevoli della morte Ok Due bambini Ok, si aprono due mondi Uno Ah, quelli di Plessi Dune di Plessi Numero due Comunque Quelli di Todd Sono i miei preferiti Sì, sì Oh, ciao Aspetta Vogliare di prendere se c'è qualcosa No Andiamo Aspetta Fammi salire Ah, è tipo nel deserto Allora Giustamente le dune La stella Vabbè, salta su sto coso No Vabbè, sarà per la prossima Perché sei suicidata Volta No, ecco Lui è mortale Moriamo solo o no? Non moriamo Ah Ci ha fregato qualcosa Un po' lenti No Presa Andiamo sti cosi Per sfregio Proprio No No Cosa? Dai, forza Salta Salta Ma hai paura Oddio Oddio Troppo veloci? No Ci amo Vola Oh No Sì Però non abbiamo trovato la nostra stella finale Aspetta Forse può essere qui Grazie per l'essere Sei stato un infame Perché? No Vabbè, non c'è Chissà dove era Forse tendrà qualche statua di quelli di sabbia Sicuramente Che in quattro livello C'erano le statue Dove gli romperne una Mi si sta sfregando il culo Dai, mancata Andiamo prima a qua Andiamo prima a qui Livello 3 Cos'è non ho detto Dolci ingranaggi Quindi che sono sempre infami Infatti Si vede Oh ma Non so tipo Di biscotti Ah, questo è successo Annaggia Oh, spesso Fino in una parte Prendi il diagorone Vieni giù Dai, qui troviamo qualche kit Secondo me Vabbè, non si trovava niente Oh Oh Ma sto schifo Andiamo, dai Mi stavo ingazzando La stella sarà mia No Vespa Grazie per l'atterraggio Chissà Sei da qua Aspetta Mi butto No, non fai sti così Vuoi uccidere a questi infami Vedi Però li posso uccidere solo così Facciamo la La spina sopra Timbro è mio Oh, me ne vado Cos'è qua Tu sei sempre un bonus Tipo un bonus Uh, corri, corri, corri C'è la stella Alla fine di questo percorso Eccola Ok Ok Uh Schifo Vieni, vieni Oh, questo Tipo Un paradiso Ah, finito Ah, ma noi abbiamo saltato quella parte Ah, se andava là Continuando Cioè, non so come si andava Che poi ci sono tante strade Uno deve provare a prendere Grazie pure ad alcuni costumi Visto che è il mondo Ma siamo ancora all'inizio Vabbè, diciamo È già livello 4 Anzi, no, questo è tipo mezzo boss Di livello 3, no? Treno nemico Vabbè, non è che poteva essere simbatico Ah, questo già l'avevamo fatto Ah, questo già l'avevamo fatto Sì, abbiamo fatto un'altra variante Diciamo Uh, ma volevo colpire qualcosa Oh, c'è una stella adesso Dobbiamo salire subito Oh, no, l'abbiamo persa Non l'ho vista proprio E l'ho vista alla fine Quando era troppo tagli Vai Ehi, prendi la stella Che hai fatto arrivare Fino in giro Eh, lo so Hai fatto un lancio più oltre Perché lo lanciavamo Mentre stavo saltando Oh, spero Mi fa morire Uh, il corso dello spunzo Oh, no Oh, sì, ho quei bastardi Ma cosa metto così? Uh, vabbè Ci do in fila proprio Ah, ci sono ancora tutti qua Su questo treno, eh Oh, sono venuti a milionario Vieni Aspetta, questi infami Non li mattiamo? No Poi c'è un coso sotto Ah, meno verso Sotto per te la mia ricchezza Sti bastoni No, non ci posso venire Non fa niente Uh, il coso delle stelle Hai presa? No Beh, abbiamo preso La prima stella Che era forse quella più Pallosa Che c'era più tempo limite Ah, questa è quella Scema Ancora, sì Oh Stai infamando Mi è andata più furba Stavolta, no? Ma no, ma che Si riconosce sempre Sì, però Si nasconde me Tra più cose Capito? E quella è la furbizia Oh, ma tu Mi ha fatto perdere la cosa Sta bastarda Ecco il nuovo sentiero Ah, abbiamo un altro plessi Ci sono divertiti quindi Facciamola così Ce lo dobbiamo Dalle plessi Acque mobili Prima la sabbia Ma l'acqua Dopo il fuoco Di plessi Ma questo non è quel pokemon Ah, è vero Sì, ma è un ritmo Eh, sì, sì Ah, devi salire dentro l'acqua C'è l'acqua di... C'è un'acqua... Acque mobili Appunto Quello è il senso del livello Aiuto Qua sicuramente... Uh Oh, no, non sei Stare a prendere l'acqua Scendi Aspetta Forse c'è qualcosa qui su Una stella Eccola Eccola che... Eh, ma come si fa? L'acqua non arriva Buttami Proviamo Ah, ok Proviamo, sì Vieni, no, vieni su Buona Ah, bello Questo gioco di squadra Mi è piaciuto Poi, ciao Aspetta Oh, fammi salire Tu non sali Questi non li saltiamo Li uccide tutti con la testa Vedi Che è una cappa da pure Ah, è super salto No Perché sono alto storico Vai dritto Scusa Che problemi tieni Questo è Oh, bello Sei una delusione Mamma mia Allora, questo livello È abbastanza da incubo Finito Già finito La fine dell'incubo Vabbè, ma Molte volte puntano Più a tenere nascosti Così, capito A tenere nascoste le stelle In un livello corto Tipo un quello là Di Plessis Quando in quel tratto C'è una stella nascosta Questo è Ponti luminosi Ovvero Ponti infami Ormai Ogni cosa Certo, però Con i titoli Dei livelli Si sono Inveniati parecchio Vedo Aspetta Come funziona Ah, ok Ci sono sempre i ponti Quando cammini Compare Ok Aspetta Aspetta Vai presto E qui c'è sempre il coso Qua Bene Ah Aspetta Dobbiamo andare prima là Ci sarà un ponte Ora Vai Ah, no Però di qua Aspetta Non andare così Ah, no Bisogna trovare La giusta strada Forse di qua Oh, ma voi ci stanno inseguendo Eh, vabbè Non posso fare niente No No Perché Mi ha fregato Oh Ah Vieni Paura Ci credo Dai Aspetta Fammi venire Perché se no Siamo un uomo No, non è così Eh Andiamo Oh, ti frega Capite, bastardo Occhio al coso Eh, vedi Io voglio attaccare Invece di butto Eh, infatti ho visto Perché Dovano Cioè, ci sono più tasti Dovrebbero un po' differenziare Invece di fare che Con Ci sono Quattro tasti Ma come se fossero due Che corsa E lo fa con due tasti E anche il salto Dovano mettere un tasto per attaccare Un tasto Per saltare Oh, cosa c'è il bonus Oh, aspetta Ok, ottimo, ottimo Fortuna, la tua spinta è stata Confidenziale Abbiamo preso tutto Però ora abbiamo il tempo Poi ci corre dietro Eh, più che altro Poi abbiamo pure finito le vite Andiamo Ah Ah Bello Ah, adesso mi sono rimasti Intrappata Nelle scale invisibili Rabe, ce l'abbiamo fatta E questo è quello che conta 100% Tutte le stelle Timbro E anche bandiera gialla Eh Però per me Potranno mettere dentro Al gioco della Switch Un set di adesivi Completo di questi No, ma l'hanno fatto Però in Italia Non hanno dato Ah, ok Che comunque Era una cosa Che non costava niente Però era molto carina Peccato Perché gli italiani Non apprezzano Ah, beh, sì In altri paesi Ho visto che le hanno date Eh, no Perché infatti Mi stava chiedendo Tipo era perfetto Dentro una collector Per esempio Ok, abbiamo preso anche Lo sticker Dell'ultima fatina Questo che è Maniero dei cubi roccia Torcia, scusate Sembra un livello Di fantasmi Ah, questo infame Lo si vede Che fa? Diventiamo dei fari No, scopriamo Un sentiero segreto Aspetta Oh, no Ah, non sono morta Vieni, vieni Aspetta, aspetta Di fari Quindi abbiamo dei fari Ah, li facciamo Terrorizzare Ci ha messo paura Vieni Ah, li uccidiamo Proprio Oh Ah, là c'è solo Luigi Può andare Ah, quello infame Eh Non sa mai Quando sei Ah, finalmente Possiamo accoppare i fantasmi È bello È brutto No, no, no Perché? È tornato Forse è la stella Chissà Ah, c'è la stella Ah, no È di su di noi Vai, spara Che fa? È il lui Bunda Oh, no Oh, questo è tuo Oh, ma qua Mi ha suscitato il coso Mi ha scordato E quelli di sui Sono Luigi Ciao, bella donna No, vattene Voglio Mario Mario è morto Non è vero Però anche Luigi È simpatico Vieni, vieni presto Aspetta Buona, buona Mamma, tu fai la luce verde Eh sì Sono un tipo particolare Io Sali Fammi timbrare Oh, che uccidi qualcosa Uccidiamolo Vai, uccidi No Sì Sempre Che rottura sto fatto Io rimango sempre indietro Oh, no Tu non scendi E dai, fammi scendere Non scendi Se no muori Ok, ci siamo Ok, ci siamo No Che Deve Oh, va Vieni Vieni Ho vinciso Vieni Il cadavere Di quello giù No Ma non alla volta Che mi puoi Ho perso il faro Perché c'è la diabilità Oh, no No C'è una disgrazia No La stella Qua si riva il faro Al 100% Vabbè Aspetta, si muove Si muove Il fantasma Vieni qua Andiamo Andiamo Ah, ma era l'ultima Vai Perché È stata Se ne manca sempre una Eh, l'abbiamo persa Penso nel centro del livello Forse quando ci hanno quelle porte Ah, la casa dei vetri Ah, tantissimo E qui Sempre 10 Come il secondo Ci sarà qualcosa invisibile Ah, devi diventare l'adescatore Vabbè Che cosa vuoi fare? Eh Ah, vuoi adescatore anche tu? Aspetta, diventa anche io Oh, ma è solo cosa vuoi adescatore Vedete che si farà molto Oh Eh, sì Si farà molto con l'adescamento Quindi questa parte Sì, sì Vabbè, è meglio Ah, questo è quello che scade Ah Per il momento Molto bene Dove? Ah, sì Ancora dobbiamo salire? Oddio Oddio Ce la fa Si Ah, giusto, giusto Perfetto Ancora Vuoi essere giustamente? Sono voi di prima Voi avrò più bastardi Voi avrò più Perfetto La Tutto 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 questi sono migliori da fare insieme manca l'ultima forza no l'ultima ma caro è il secondo e 10 stelle prese questi sono più carini quelli l'altro della precisione a culo eh no quello era brutto era brutto proprio adesso dobbiamo fare il settimo valle magma dei rimbomblocchi che nome sono blocchi un po' rimbambiti ah giusto fammi adescare ma qui non c'è niente guarda qua questi sono bastardi ok ma hai rimbombato nooo pensavo che andava dritto non pensavo che c'era una bastardata simile è un po' infame eh no è troppo difficile questo è infame parecchio nooo ma perchè funziona in modo diverso c'è solo quando salti all'ultimo dovrebbe tenerti lì invece questo ti spinge hai più o meno ho capito si deve saltare in avanti comunque cercavo di saltare verso la direzione dove va il coso così più o meno ora qui non mi resta che aspettare evitare stress ma dovresti andare adesso sempre qua con questo blocco con queste cose strane almeno l'intenzione era quella ok dai serissimi si si è proprio infame veramente questa idea questo si mamma mia la potenza del don masso bianco ancora nooo forse salta a scivola oh no oh oh no oh no no beh salta a scivola oh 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 no aspetta aspetta no dove va oh mi va appiazzando non pensavo di scivolare oh oh ah se sei viva sei viva ok dai avanziamo di sfondo oh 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 potere di tommaso oh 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 E dai però, ma perché? Vai, vai, ce la fai Ce la fai Ma scivola, ma scivola Non saltare adesso, no No, dai, ce l'avevamo fatta Il momento di Luigi Solo lui può Perché sei ritornato? Per partire come sto bene Aghindato, vestito di bianco Vedi? Vedi, vedi No Non culo No, no, no Vedi, vedi Cosa stai? Vedi, vuoi volare Solta e vola Ma culo Grazie al potere di Luigi Che si suscitano proprio lassù Mamma mia, questo è il livello peggiore È il livello più difficile A mio per il momento Peggio di questo C'è quasi mezz'ora a provare questo livello Già l'abbiamo fatta pure a fortuna Ah sì, che eravamo morti di nuovo Se non neanche risorgerà proprio lassù Era finita E però l'abbiamo fatta pure al 100% Quindi mai più Ah sì, il mostro Luigi Non fa niente Comunque rivincita di sua sibilanza E giù la bolla Ricordate che erano molto scarsi Sua sibilanza si doveva solo saltare in testa Tamite quei piatti Mentre giù la bolla basta schivare e poi menarlo Molto facile Forse è più difficile sibilanza di bolla Eccolo Ah ma questa è sibilanza Allora, ma è donna È diventata donna Eh, forse sì O è la moglie, chissà È un'edizione Sono diventata scatrice Ah Colpo numero uno Fuggi Eh Grazie Ah, non ce l'ho fatto E cado Ah, grazie al potere Il salto alto di Luigi Ok Forse è verso la libertà Ok, adesso giù la bolla, eh Ma perché ci vuole far diventare sempre doppioni? Eh, forse è che qui si muore facile E quello di schiatra Chissà Eccolo E lui Cioè è un po' diverso Ha cambiato abiti Ha cambiato outfit Ah, e questo è l'indotto d'oro Prima era l'argentato Ah, aspetta Fa questa cosa bastarda, eh Ti può andare d'urto Ma uccidi, no Un po' più forte questa No, sono morta Vai Ultimo colpo Eh, mi schiacciarò in pieno Fuggi No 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 Che sei? Sono qui No, dai Della bolla Ultrapower Vinto Dai, uccidilo Mannaggia Più veloce Più veloce No Non ce l'abbiamo fatta Bastardo L'ho preso da lontanissima Che torna a fare ormai? Vabbè, perché ho preso le monede E' uscita una vita in più Ok, adesso la battaglia finalissima del gioco Ok L'ultimo livello Scontro nella super torre di Bald Tipo quella Millennium Tower Eh, sicuramente io ci stavo pensando Aiuto Il tubo Il tubo Il tubo Il tubo Non è che dobbiamo andare tipo con il potere dell'adescamento Può essere Insistito molto per farci adescare Eh, sì, dobbiamo fare una specie di scalata Oh, giusto qua Ah, che stavamo a fare? Scusa Ah, dice Ma si adesca pure lui No, che fa? Non sono avronde Questa scena Che è? No È bruttissimo Dai È diventato un super adescatore Vabbè, però nel senso caso Se lui Ah, fuggì No, fuggì Vuoi salire allora Aspetta, aspetta Aspetta No, non posso aspettare Che Vi va andare Oh Oh Cos'è il tubo? Eh Cosa sono? Ah, qua Ah, riscamenti a go-go Vabbè, perché si deve fare questo No Dove sono? Sono morti Oh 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 Ah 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 Vieni, vieni Facciamo una cosa rapida Per sostenere Quello Sbucarà All'improvviso Eh Siamo fermi Andiamo con calma Guarda, sto sbucata là Allora, siamo a posto Entriamo nel tubo Vieni Che quello è la sbucata sopra, eh Non saliamo Non saliamo ancora Eccolo, eh Facciamo scendere Ora dobbiamo salire Cosa della stella Ok, c'è quello Ah, no, ma io sono qua Oddio, sto, io ti tolgo Adescati Vieni Oddio Ah, me ci sono Arrambicati, sali Corri su Corri su No Vai, ottimo Vai Ma dai Cioè, vai Aspetta, fammi adescare Aspetta No, non ce l'abbiamo Ma Abbiamo colpito Aspetta, ma non è ancora finito Eh no Non è manco iniziato Probabilmente Oh, aiuto Certo, sto booster Così è ancora più ridicolo Un po' di Mario Lo devo dire Vabbè, però Possiamo Ma si è sdoppiato Aveva preso la ciriegia Checkpoint Un po' di salvezza Oh Oh Ok, ma sbuga da qua C'è la crepa nel muro Oh, c'è il gemello Non l'avevo visto Cosa? Siamo crepati Tanto per cambiare Di culo Ha aperto quella porta Oh Vieni Ok Oh, perché si è buttata? Ma l'ho vista, l'hanno scritto In realtà è che È 3D Ma le proporzioni Non sono fatte molto bene Ciò cariamo spesso Perché è pure i salti Ma non perché siamo scarsi Vabbè, quello pure Però Contribuisce sto fatto Tu non riesci a fare Un salto bello preciso O del 3D Perché comunque Non è proprio precisissimo Ma io dico Ma come stanno combinando Devastati proprio Certo, un drago Che sceglie di rendere un gatto Mamma mia Dove siamo arrivati? Ma le stelle A parte quella delle monete Non le ho proprio viste Ma non è che non c'erano qua C'erano sempre 3 più tigli Ah Finalmente libere Ora cosa potrà mai andare storto Ma perché dobbiamo salvare a questa? Mi sono avrondi vari Ah ma infatti Ce l'importa Forse sono le figlie Segrete di Todd Oh, tempo Il timbro Oh, tempo Oh, tempo Oh, tempo Oh, tempo E tu adesso hai copertà la magia La copertà è quella Questa è alla fine, no? Vediamo un po' Sì, ti dovi di coda forse Peccato Beh, però ci sono ancora gli altri mundi No, vabbè, poi io non ci sono in realtà Oh, ma pure Toad? Tutti adescono C'è Plessi, guarda No, perché saltano? D'ora in poi vi avrai visualizzato il miglior tempo di ogni livello Bello questo timbro E ora come si... Cioè, io so che ci sono più mondi Vediamo come continuerà la vita Ma che fanno se ne fuggono? Non so, questa è una cosa fallica Di rocce Adesso stanno tramando qualcosa Vabbè, il gioco ti dice che è proprio finito qui Perché adesso non so come era l'originale Non so più come l'originale Probabilmente erano dei DLC Comunque ci sono anche dei mondi extra Come sappiamo E sicuramente li porteremo subito dopo questo Diamo una sbirciatina adesso Dobbiamo andare al mondo 1, credo Speri, questa è una cosa fallica Evidente proprio Proprio con tipo una... Ah, ecco, ci mandano nello spazio Allora, non ci andiamo adesso No, no, ci andiamo nel prossimo episodio Sì, sì, sì Nel prossimo episodio andremo nello spazio E vedremo cosa ci offrono queste fatiche Sì, il premio per tutti questi salvataggi misti ad adeschiamento Grazie a tutti per essere stati con noi Vi invitiamo a lasciare un like, condividere e iscrivervi Alla prossima!